Siamo ritornati nella riserva di caccia alla baraggia e speriamo di farvi vedere delle belle ferme con il sete a stella e qualche buon sparo sul sellatico. Colpito! porta qua dai stella a terra bello dai fa vedere bene ma che bella ferma è rì eh eppure avanti un po' se vuoi aspetta lì ferma guarda che bella ferma spettacolo di stella dai portalo la a terra a terra eccolo lì bel maschio bellissima ferma questa bella ferma un bel maschio eh bel maschio bel maschio quello lì eh grazie a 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